Forse questo mi ha aiutato a rimanere ragazzo, perché io quando vengo qui rivedo la piazzetta, io la rivedo vera quella cosa lì, della domenica, quando c'è la banda, la musica, la processione con la banda, dopo la banda la chiamavano la pippolese, suonavano gli strumenti a corda, no? I soliti quelli della musica andavano in piazza, finita tutta la cerimonia della festa, con il tavolino, il fiasco di vino, poi c'era il mandolino, la chitarra, un po' di accompagnamenti, la chiamavano la pippolese. E ho fregato il tempo con la fantasia, e ho ridato vita, gioia e poesia, Immortalanti fatti, i giorni e le persone, e regalanti ai bimbi, agli occhi un'emozione, e questo è il mio paese, e io sono il leprino, ho immortalati fabbro, e un tavolo coi fino, gente che gioca a carte, l'ombra e la lanterna, costante cigolio, che dona vita eterna, con l'occhio di chi guarda, e vede fino in fondo, vi dono in mi paese, che gli è tutti in mi mondo, vi dono la passione, di una vita tranquilla, che nasce da un'idea, come nasce la scintilla, laia e carzolaio, la pace della sera, racconto la sua storia, che l'è una storia vera, fatta di passato, intrecciato, onipresente, fatta di ricordi, scolpiti nella mente, Sant'Agata il colore, Sant'Agata l'amore, Sant'Agata passione, che sta dentro il migore, la lai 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 lai, la lai lai lai, la lai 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 lai, la lai lai lai, la lai lai lai, in mezzo della piazza, intorno alla fontana, c'è tutti i carpe stio, della settimana, i prete, la chiesina, nel campo, la gallina, la giovane ragazza, la faccia sua carina, Un pezzo di formaggio e questo bel paesaggio, terra di Mugello e terra di passaggio. Ogni mio ingranaggio che dona movimento, mi fa sembrare Eolo che fa girare il vento. E soffia, sferza, monti ed anche la mi faccia, la gioia di creare la forza delle braccia. Si spengono le luci e via va la corrente, ma questo mio paese e parla a chi lo sente. Lo sentono i bambini che sono interessati e guardano questi omini con occhi spalancati. E' tutta miniatura rifatta e costruita, questa bella storia che è della nostra vita. Sant'Agata è un mattino di tanti anni fa, Sant'Agata è il leprino che non si scorderà. La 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 No, no, guarda, voglio adesso, vai, grazie, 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 un soldi che gli ha detto di nulla nulla, addio, no, ma le tocca, tocca, eh.